Basta con le guerre, basta con le guerre, basta con le guerre in questo mondo. Basta con le guerre, basta con le guerre, basta con le guerre in questo mondo, ci vuole pace. Ci vuole pace, deve triunfare la pace. E deve triunfare la pace, basta con le guerre in questo mondo. Basta con le guerre, basta con le guerre, basta con le guerre in questo mondo. Ci vuole pace, deve triunfare la pace. Grazie. Grazie. Grazie.